Benvenuti ragazzi in questo nuovo video, io sono Exstarter, il cancro di Youtube, il fallito di Youtube E oggi ragazzi sono qui su GTA 5 insieme all'aborto di Youtube, ovvero... Sì, ovvero dovresti dirlo tu, ovvero cazzo Ovvero aborto zi ragazzi, Alex zi Alex zi ragazzi, Alex zi oggi che cosa andremo a fare? Dillo tu dai Oggi andremo a conquistare gli yacht degli altri, quindi a impadronirci di questi benefici, di questi beni Eh, è finito? Eh, ok, è giusto, ok, hai ragione Alex, perfettamente, hai detto bene Oggi andremo a rubare gli yacht, lo vede? Lo vedete quello lì? Quello lì è uno yacht che non è nostro E lì nella nebbia dovrebbe sarne un altro se non sbaglio, perché l'ho visto due minuti fa Però è sparito nel triangolo delle berbuda Purtroppo non hanno il gruppo elettrogeno, quindi... Quindi non si riesce a vedere Allora ragazzi, questo yacht non è mio, è sparito lo yacht Che cazzo è? L'hanno spostato forse Vabbè, vabbè, lì c'è un altro Vabbè, ma sparisce pure quello Come vedete ragazzi, quello yacht non è né mio né di Alex, perché sennò doveva essere contrassegnato Oddio, ci stanno sparando Figlio di puttana Figlio di puttana No, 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 no Bruno, hai scritto ricambi? No, hai scritto mi vesto Nooo Ah, ne sta uno Dove? Bruno, io qua in questo cazzeggio devi mettere un botto di like, cioè devono mettere un botto di like per forza, capito? Allora ragazzi, questo cazzeggio già, prima di iniziare Poi cazzeggio che, insomma, è ignorante sto cazzeggio, ma proprio da stupidi Baywatch style Allora ragazzi, voglio almeno 600 mi piace per questo cazzeggio Perché la riunione tra il fallito e il cancro di YouTube e l'aborto è proprio qualcosa di unispettacolare È Giuseppe Simone È Giuseppe Simone Quindi ragazzi, voi dovete lasciare un fottio di mi piace se volete altri video del genere Oh, io vedi che ti ammazzo, eh Vedi che ti ammazzo Ti entro dentro, ti entro dentro Ti entro dentro Guarda, ma che fa Leonis? Rompe il cazzo Leonis Ti entro dentro, ti entro dentro come ho fatto ieri con tua madre, guarda Oh, oh, oh Si è entrato nello io Oddio, so' caluto giù Abona Waza Turchia, i kebabari Salutiamo il mio fan della Turchia Ovviamente, poi, mandami un kebab con la cipolla Ovviamente, iscrivetevi al canale di Abono, come si chiama? Abono Waza Ragazzi, link in descrizione di Abono Waza, Turchia Sperando che non sia un abbestemmio in turco No, sperando che non sia un terrorista o qualcuno del genere Perché sennò, disegnano il video, poi Ma che stai dicendo? No, che stai vivendo a buono Waza No, ma non li posso guidare più Ma non li posso guidare più No, ha messo la sicura, tipo, ho visto che ci ha fatto uscire in automatico Ma dai, ma che bravo Però li possiamo fare esplodere Vabbè BAAA Non l'ha fatto esplodere Vabbè, non l'ha Vabbè, non l'ha Vabbè, oddio Oddio Che cazzo è? Si, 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 si è volato L'ho visto, tipo, ho fatto Matrix, che mi sono andato indietro Oddio, che f... Cioè, Leonis stava a fianco, pure non è morto BOOM, in aria, volato Ma andiamo a cercare un altro yacht da rubare Il mio possiamo rubarlo, cioè, mi rubo il mio yacht, capito? Allora andiamo allo yacht di Alex, che si può rubare E il problema è andare a prendere un helicopter Ok Madonna, ma quanto sei sexy, con la maglia tutta attillata, che è tutta bagnata No, veramente è una giacca Mi fa bagnare, mi fa bagnare tutto Armani Sì A piede No, God, please, no, no No, ragazzi, gli iscrivete Basta Allora, il mio yacht sta lontano, bisogna raggiungere un'elicottero, Bruno E di chi è questo yacht, invece? Eh, un altro da rubare Un altro da rubare, è sempre un altro turco, sicuramente Eh, se magari, tipo, c'ha la... come si dice, l'elicottero senza sicura, la possiamo rubarci quello suo e andarci, capito? Beh, che ci prega, lo scassiniamo un po', siamo ladri professionisti, no? Ecco, sta super l'elicottero, spero che ce l'ha, ancora è povero, non credo che sia povero, c'è uno yacht Saliamo su questo yacht, quindi, che è... Oh, smoke weed every day Oh, ragazzi, micchia... guarda, giamaica Giamaica, giamaica Giamaica, giamaica Cazzo Giamaica, giamaica Oh, c'è l'aereo Sì, sì, sta Ah, sì, sì Non so se te lo... però muoviamoci, perché se ne accorge, mette la sicura, capito? Quindi, ragazzi, stiamo rubando un'elicottero dallo yacht Madonna, non rubato Abbiamo rubato! Abbiamo rubato cosa? Abbiamo rubato Madonna, Bruno, la patente di mini, cioè Sono un testa di cazzo, sono un testa di cazzo È la patente dell'Ovo Kinder Infatti l'ho trovata nelle patatine, la patente Sono due yacht su due che non ci vanno, non ci vanno una buona, eh Andiamo nell'altro Incredibile Entriamo dentro questo yacht, è dell'Italia, di Alice È una termina, Alice È Alice, non è quella la... Alice, è quella la del video Sì, quella la del tivore là Oh, se è lei, madonna No, voglio guidare io, voglio guidare io Stavolta non cado, giuro, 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 dice Non sta succedendo niente questa volta Stavolta siamo liscio come l'olio No, Bruno, non andare da qua, potete andare dal mare Ah, sì? Ti crocchi un po', no? Ah, perché l'agliotto, giustamente, sta sul deserto, è ancorato orlando Vabbè, io sto tagliando un po' la strada Ok, va bene Tagli un po' l'erba ora, vediamo Madonna Madonna Porca miseria, ladra Vuole tagliare un po' l'erba Guarda, non mi potete giocare Tagliare un po' l'erba Dai, dai Ok, l'ho tagliato L'ho tagliato Ma questo non regge fino allo yacht Questa regge, non ci preoccupare Tu non guidi più, no? Andiamo a rupare Quanti yacht stanno, guarda Vino No, no, ce l'ha tolto Ce l'ha tolto Ce l'ha tolto Che bastardo Io sto ancora dentro Che bastardo Alice Addio, allora Alice, sei una grandissima bagascia Scusami, però sei veramente Dimmi che sei morto No, no Ma davvero, ma non ce ne va bene una buona per davvero C'è un altro yacht, ritentiamo Ragazzi, questo è come rubare gli elicoltri dallo yacht Come non rubare uno yacht? Che cosa? Oh, ma che Cioè io salto per fare la capivola Lui che fa Si mette il paracaduto e va a terra Oddio Ho fatto un facepanno bruttissimo Questo è uno dei miei cazzeggi piefici Che sto mai registrando Oh, che puttana, ferma Ti faccio tanto di merda Io, allora, lo yacht A sta a sinistra Oppure andiamo, non lo so Vedi tu come dobbiamo andare Eh, ma vediamo, eh O ce la famo a nuoto Nella conca Madonna Minchia, ma sono proprio un testa di cazzo Ma non è possibile Ragazzi Guarda, è la macchina incastrata Non si può fare più niente Ho bloccato Oh, non posso fare due passi Che succede qualcosa Questo è il cazzeggio dei naufraghi Sarà No, se rubo l'elicottero Venga a prendere direttamente Eh, no, ne mi do un po' Sì, perché questi qua magari C'hanno la privacy Levata La sicura Assicurazione Che si chiama? Oh, il tuo yacht È quel Come il mio yacht Seriamente Che cazzo di minchia Ragazzi Che fail assurdo X-Starter V8 Italia Oddio Io non pensavo che era il mio Pensavo che era più in fondo Che era quello là a destra Dicevo io Questa è la fatica Della miniatura del video di starter Ma bastava chiamare Ma bastava chiamare tipo il capitano E farci portare un elicottero La sta a fare un nuovo video Non è l'elicottero Sei povero Ma come non ho l'elicottero? Non c'è l'elicottero sopra a te Ma che cazzo stai dicendo? No, sto sopra Non c'è niente Ah, perché sta qui Madonna che palle Vieni, vieni, vieni sul motoscafo Vieni Mi, ma che cazzo Ok, là c'è un altro yacht, Bruno Là c'è No, no, ma sta qui il mio elicottero Sta qui il mio elicottero Finalmente un elicottero sicuro Che non ci porta Sì, poi vediamo dove ulterai a qualche fonte Della torre di forzancuto in pieno No, vabbè Esplodiamo Oh, oh, oh Bruno, Bruno Madonna, maronna Oddio, sto capottando l'elicottero Sei pennato Lascia il mio cazzo Lascia Hai visto la cazzo? Ho capito Che cazzo? Ti spacco la faccia Ovviamente salutiamo Ronaldo Che almeno, perlomeno Non ci ha voluto ammazzare Questa è una cosa Già È un fan No, no, no Ehi, non passa da super qua Che mo' ci ricercano a quattro stelle Mo' c'è il jet che ci spara C'è il jet Ti stai dicendo? A quattro stelle ci ricercano Davanti a forzancuto Guarda Ma sto solamente tagliando Guarda No, vabbè Dai Aspè Che qua Se ti vedono volare C'è il jet Mi sono sparato Mi sono sparato No, è pieno di missili dietro Che sfida Oh, vai, sei, sempre dritto Dove vai? Guarda che sto per fare La provata Il prosciutto Dai E' che il tuo jet E' che il tuo jet Dovrebbe essere quello lì Vero? Sì, quello là E' mo' son cazzi tua Mo' son cazzi tua 3 2 1 Mi dispiace ma Oh Oddio Nella piscina Nella piscina di posto Mi sono buttato Sono al te fine In piscina Ma che stai dicendo? Sì Sono morto al corpo Mandala d'Alphix Oddio Mandala d'Alphix Voglio bene Fino a quando non muro Non ti viene il cangrema al fegato Oddio Oddio Oh be' che sta tutto fatto Però ho capito Non posso mica vedere Un elicottero Che sta sulla piscina E che cazzo Dai E tutti seduti a fianco Che il whisky Mi fa sto effetto Non è vero Dai L'elicottero Guarda È nato Allora Tocco bella la scelta A parte gli scherzi E' l'elicottero che sta a fare la vasca idromassaggio Cioè questa è una termovasca Cioè che cazzo volete L'elicottero e il termosifone Sta riscaldando l'esplosione Guarda ma il fumo non è che esce dall'acqua Perché chissà per quale motivo No, dall'elicottero Ma ci sono solo 4 posti Oh ragazzi io sono ubriaco No davvero questo qua se ne va per i cazzi suoi Oddio guarda i fumigli Uno si è buttato Hai detto meglio andartene che è starter ubriaco Camminiamo vogliamo basso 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 Così basso basso così Bru sai qual è la cosa da ridere Ti sto guardando in prima persona No Ti stavo guardando in prima persona La tua faccia dondolava Tipo come si ubriaco Mentre qui la faccia si muoveva Bene ragazzi il video ci conclude qui Spero che il video vi sia piaciuto Spero che questo come rubare dallo yacht In su GTA V vi sia piaciuto Poi come rubare dallo Ma che cosa come non rubare dallo yacht Ma vabbè dettagli perché Su 5 yacht 4 ce ne sono andate a puttane E l'ultimo era Da xstarter Il cancro E Alex Z L'aborto Di youtube E davvero tutto E noi ci becchiamo Al prossimo video Iscrivetevi ad Alex Z E Ciao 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 Grazie a tutti.